Giuseppe Balsamo, imprenditore palermitano che ha denunciato la mafia e che oggi si sente abbandonato dallo Stato. È una vicenda lunga che è iniziata nel 2014. La racconteremo cercando di focalizzarci sugli avvenimenti più importanti. Lei stava per iniziare un'attività nel quartiere Noce di Palermo e che cosa accade? Buonasera. Succede che praticamente stavamo per aprire questa attività io e mia moglie, un compro-oro alla noce, quando un conoscente mi si avvicina dicendomi che praticamente dovevo pagare 3.000 euro per mettermi a posto e che dei suoi amici, parlando sempre di altre persone, mi diceva che erano persone pericolose che mi dovevo mettere a posto e fare la brava persona pagando perché sennò sarebbero successe cose brutte. Dopo un paio di minuti che lui mi aveva fatto questa richiesta a Piazza Noce, io scendendo per via Noce, passando davanti al commissariato Noce, incontro un ispettore dell'amministrativa, che era quello che ci dava le licenze per il compro-oro. A quel punto io lo fermo e gli dico: guardi che mi hanno chiesto il pizzo. E lui mi dice: noi questo cerchiamo. Praticamente da lì iniziano i miei racconti alla squadra mobile e ai vari forze dell'ordine per raccontare le mie vicende di quello che succedeva giornalmente di questa persona che da quel momento fino al 16 luglio veniva ogni giorno 3-4 volte, che veniva a bussare in quel negozio perché voleva parlare con me, mi mandava altre persone per parlare con me, ma io dopo la prima volta che ci siamo incontrati non l'ho mai più visto, soltanto una volta perché mi ha incontrato per strada e mi aspettava davanti al negozio, allora ho dovuto parlare con lui, ma era un qualcosa tipo guardie e ladri. Lui veniva a cercarmi, io scappavo, mi facevo vedere, mi chiudevo dentro il negozio, però non era una vita normale, ma era arrivare alla situazione che io il pizzo non lo pago. E allora era importante sfuggire alle sue minacce e perdere un po' di tempo nell'aspettare che mettesse l'attacco o qualsiasi altra cosa per poter denunciare e avere dalle istituzioni un aiuto morale e fisico per quanto riguarda la lotta alla criminalità. Lei quindi denuncia, poi cominciano, anche degli atti intimidatori, degli avvertimenti. Quali sono stati questi avvertimenti? Cos'è accaduto? Sì, praticamente il 16 di luglio del 2014, la notte di quel giorno, praticamente mettono l'attacco nel catenaccio del compro-oro. L'indomani mattina vado per aprire la saracinesca, ma era serata con l'attacco. Chiamo da quel momento la squadra mobile, chiamo la polizia, la volante che viene a vedere cosa era successo e da lì partono le mie denunce scritte dove dichiaro chi praticamente mi chiedeva il pizzo e tutto questo. Quella fu il primo avvertimento e da lì realmente non ho visto più nessuno. Pensavo che era tutto finito lì. Invece poi, dopo un paio di mesi, il 13 settembre 2014, due malviventi, io abitavo in una villetta, due malviventi mi spingono dentro casa mentre che io rientravo io e mia moglie a casa, in questa villetta, ci spingono dentro e con aria minacciosa e con pistole mi chiedono di aprire la cassaforte. Io in quel momento non gli volevo aprire la cassaforte, però con atti intimidatori pesanti mi convinco che era meglio aprire la cassaforte. Io apro la cassaforte, ma loro con tanta tranquillità mi dicono: ok, va bene, ritorniamo indietro. Rientriamo nel salone, mi fanno prendere due sedie a me e a mia moglie e ci dicono di accomodarci fuori dalla casa. Ci hanno fatto sedere fuori di casa, ci hanno attaccati, imbavagliati, si avvicina questo accanto a me, uno dei due, e mi dice: ora vediamo se ti spaventi. Ma io in quel momento non capivo cosa significava, io pensavo che loro sarebbero rientrati a prendersi i soldi e quello che c'era dentro la cassaforte e andavano via. Invece no,
hanno fatto questo di prendersi i soldi e tutto quello che c'è in cassaforte, ma hanno poi con un bidone che hanno sparso per casa, hanno dato fuoco alla mia villa. Io penso che loro con questo atto hanno voluto fare vedere la potenza che che c'è in questi criminali di quel quartiere, perché loro non hanno apprezzato la mia negazione sul pagare il pizzo e nell'affrontare queste persone. E questo è stato l'atto intimidatorio più grande che poteva essere fatto a un commerciante, perché lì rovini tutto quello che c'è, lì vai sul cuore della famiglia. Una bambina di 4 anni che non aveva più i suoi giocattoli, non aveva più i suoi spazi e ci siamo ritrovati in balia del destino. Quindi, insomma, delle azioni veramente pesanti. Esatto. E la casa quindi va a fuoco, non è più abitabile, e le è stato Esatto. offerto un alloggio, le istituzioni o le associazioni antiracket, qualcuno l'ha aiutata a trovare un posto dove stare? E allora, io il 13 settembre, l'indomani mattina, con Addio Pizzo, ci rechiamo alla squadra mobile a fare le nostre denunce, che durano tutto il giorno. Ma la cosa più brutta è di lì ho capito veramente che c'era qualcosa che non funzionava in tutto questo, quando quella sera, uscendo dalla squadra mobile, mi sono ritrovato io e mia moglie da soli. Nessuno ci aveva trovato un alloggio, nessuno ci voleva proteggere, nessuno si era preso cura di me, di mia moglie e dei miei figli. Tutti erano scorazzati. Io penso che l'unica cosa che importava in quel momento era soltanto una cosa: mettere nero su bianco le mie denunce. Poi tutto il resto non serviva a nessuno. E da lì siamo andati via, sono andato a vivere in una casetta fuori Palermo, una casetta di campagna per le vacanze estive. Io ci ho passato 6 mesi con una bambina di 4 anni, al freddo, senza protezione, senza niente, senza che nessuno mi diceva se stavo bene o stavo male. L'unica cosa che chiedevo ad Addio Pizzo, agli avvocati di Addio Pizzo, il perché tutto questo, e loro mi dicevano che si dovevano aspettare le indagini. Una bambina di 4 anni non puoi di aspettare le indagini. Quindi in Siamo tutto questo stati, periodo non vi siete sentiti protetti, tutelati, immagino. ma niente, per me è stata una cosa, cioè è una cosa che non conosco, la protezione. Mi disse qualcuno delle istituzioni, quella stessa sera, mi disse che quando andavo a dormire o andavo ad abitare in qualche casa, prima di arrivare in quella casa, di farmi un giro più largo per vedere se qualcuno mi seguiva. Ma io in quel momento neanche ci fece caso. Ma la cosa bella è che la stessa sera, dopo le denunce, continuano gli atti intimidatori, perché cosa faccio? Esco dalla squadra mobile con mia moglie e mi reco a casa di mia madre, vicino alla casa che mi hanno bruciato, per prendere le chiavi di una casetta di mia madre fuori Palermo. Posseggio la macchina davanti alla casa di mia madre e praticamente dopo un quarto d'ora mi avevano rotto lo specchietto della macchina. Nel frattempo mio figlio mi diceva di metterci fuori per parlare perché veniva a trovarmi, voleva capire cosa era successo e starmi un pochettino accanto. Mentre che eravamo davanti alla porta, due con un motore, con aria minacciosa, mi guardavano tipo a dire eccolo dov'è. E poi si avvicinava due con una macchina dove praticamente questo invade la corsia opposta, erano le 9 di sera, c'era già buio, e si accosta e mi dice se in quella strada c'era una caserma dei carabinieri. Dopo una notte che non ho dormito, io non gli ho fatto neanche caso, io ho detto no, guardi che qui non c'è nessuna caserma. Ah, va bene, arrivederci, con aria sarcastica se ne vanno. L'indomani mi viene in mente questa situazione e la racconto a un mio parente che fa parte della Polizia di Stato e mi dice che è un qualcosa di importante da dire alla squadra mobile. Il lunedì mattina dico tutto questo alla squadra mobile dove facciamo una nuova denuncia, continua a rimanere lo stesso da solo. Cioè si prendono soltanto denunce
ma nessuno ha fatto niente per tutto questo. E praticamente lo stesso giorno, il 15 settembre 2014, la squadra mobile non fa richiesta alla procura per una tutela nei miei confronti, vedendo tutte queste minacce, ma chiede alla procura di mettermi sotto controllo il telefono e la macchina per eventuali avvicinamenti di qualcun altro della quartiere Noce che poteva dirmi di metterci, di chiudere tutte cose oppure di pagare lo stesso. Quindi Io questo oggi lei diventa l'intercettato. l'intercettato, sì, dal 15 settembre 2014 e l'ho scoperto un paio di giorni fa, prendo un'email che mi era stata mandata tempo fa. E questo fa male perché dico, da vittima a carnefice. Speriamo che insomma ci siano state delle ragioni che noi non possiamo comprendere, ovviamente. Esatto. Però lei avrebbe avuto diritto di tutela e protezione proprio anche attraverso il sistema del programma di protezione per testimoni di giustizia in questi anni. Invece non è andata così. No, non è andata così, ma l'ho sempre chiesto agli avvocati di Dio Pizzo il perché non fare questa domanda. E loro mi hanno sempre detto che la prima volta dovevamo aspettare che venivano arrestati e sono passati 4 anni, perché le mie denunce partono a maggio 2014, luglio 2014, loro vengono arrestati in maggio 2018. Io per 4 anni sono rimasto, non abbiamo saputo più nulla. Praticamente io chiedevo questo sistema, per me iniziava una vita bruttissima, iniziava il primo sfratto, cosa che nella mia vita non avevo mai subito, perché non potevo pagare casa, perché era brutta questa situazione, io avevo paura di uscire, ma loro mi dicevano che dovevo soltanto aspettare che venivano arrestati. Quando furono arrestati, chiesi di fare la richiesta per entrare come testimone di giustizia, perché anche sulle indagini preliminari il giudice dichiara che praticamente tutto quello che io ho raccontato è stato poi controllato dalle forze dell'ordine, risultava tutto minuziosamente veritiero e che ho dato una mano abbastanza importante per fare arrestare queste persone. Perciò tutto quello che io ho fatto, poi il giudice l'ha dichiarato. Però ho detto, ora possiamo farlo, no? Dice, dobbiamo aspettare che ci sono le sentenze. Esce la sentenza e se sono passati 6 anni. Ecco, quando esce la sentenza? 20 gennaio 2020 Mm. esce la sentenza con condannati a 13 anni, a 14 anni, uno è stato scagionato per non avere commesso il reato e un altro a 4 anni. Praticamente a quel punto chiedo di poter fare la richiesta per fare il testimone di giustizia e a un certo punto vedo dai volti degli avvocati di Addio Pizzo o della FAI, chiamiamoli come vogliamo, perché fanno parte di tutte e due le associazioni, una sorta di negazione, perché mi dicono che praticamente per il loro modo di avere creato questa situazione di Addio Pizzo, FAI e tutto questo, è un qualcosa che non è giusto chiedere allo Stato che ti protegga. Per loro è più importante che tu fai le tue denunce e poi prendi il tuo risarcimento. Per cui la cosa che loro fondamentale fanno è proprio soltanto questo. Tu fai la tua denuncia e ti accompagnano fino al risarcimento, dove anche loro prenderanno i loro soldini, che sono il loro riconoscimento del lavoro che fanno. No, ma io voglio capire anche una cosa. Le associazioni che l'hanno seguita, che poi si sono costituite anche parte civile nei processi, gli hanno dato in effetti delle forme di aiuto, di sostegno anche psicologico, perché è stata una situazione molto pesante anche dal punto di vista psicologico. Guarda, io di Addio Pizzo della FAI non ho mai avuto nessun aiuto, neanche psicologico. Io mi lamentavo dall'inizio di questa situazione di stagno così anche in quella casa, cosa che mi avevano detto che era una cosa provvisoria per un paio di giorni, invece poi durò 6 mesi, ma avrebbe durato 8 anni perché non ho avuto lo stesso aiuto da niente.
Io ho chiesto sempre aiuto, ma loro mi hanno sempre negato qualsiasi aiuto, anche psicologicamente, niente. Mi sono reso conto che poi il 20 gennaio, quando ci furono le sentenze, leggendo la sentenza mi ritrovo un'enorme quantità di associazioni che si erano fatte parte civile a questo processo e a un altro per una tentata estorsione sull'orologio cioè, denunciati anche da me, un'enorme quantità di associazioni che sono fatte parte civile, a cui hanno preso 3.000, 4.000, tanti di quei soldi, ma sono associazioni che io realmente non conosco. Sono associazioni che non hanno avuto neanche la cosa graziosa di telefonare e dire guardi, signor Balsamo, con le sue denunce abbiamo messo in galera dei criminali, noi siamo fatti parte civile, cosa possiamo fare? Le possiamo stringere la mano? Niente, loro neanche conoscono la mia faccia, io non conosco neanche chi sono. Una cosa importante, ci tengo a dirlo, visto che abbiamo detto delle cose che potrebbero sembrare delle accuse contro le associazioni anti-racket, però io ritengo che se ci sono delle falle, dei problemi, se appunto le associazioni non riescono a farsi sentire vicine, non riescono ad essere vicine fattivamente per un motivo o per un altro a chi si rivolge a loro, beh, si può sempre migliorare, si può sempre aggiustare qualcosa e quindi è giusto dire cos'è che non va. Questo sicuramente. Certo, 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 perché non è che noi ci stiamo lamentando perché loro non funzionano, loro devono migliorare con l'attenzione a chi denuncia, allo stadio vicino, sia prima che prendono le denunce che dopo che fanno le denunce, ma stare vicino ad ascoltarlo, a vedere quali sono, quale aiuto può essere. Anche le paroline, anche il dialogare è importante e non abbandonarlo totalmente al suo pensiero, che molte volte fa anche del male. Un altro aspetto importante è il fatto che lei abbia cercato di incontrare le istituzioni per riferire della sua vicenda, per ricevere anche degli aiuti. Invece com'è andata? A settembre 2020 io chiedo all'avvocato di Addio Pizzo di chiudere il nostro rapporto di collaborazione perché per me era importante dimostrare quello che avevo fatto, tra cui io non mi sentivo protetto, non mi sentivo tutelato e chiedevo questo allo Stato, ma lui me l'ha sempre negata. A quel punto ho detto, ok, cambio avvocato, me lo faccio fare da un altro avvocato. A quel punto lui, vedendo che io potevo andare, sarei andato via e lui non avrebbe potuto portare avanti la pratica economica della causa civile, lui stesso, dopo 7 anni di mia richiesta, lui stesso mi fa la pratica per io entrare nello status di testimone di giustizia. Questo mi ha lasciato un pochettino, un po' l'amaro in bocca, perché dico, ma scusi, ma se le cose li facciamo col cuore, li facciamo con l'anima di proteggere chi denuncia, di starci accanto, tutto questo non dobbiamo fare. Se lo dobbiamo fare, lo facciamo subito, ma se me lo fai dopo 7 anni perché me ne sto andando, mi fai capire che lo fai soltanto per Ma l'economia. soprattutto io direi perché c'era una famiglia, lei e la sua famiglia in pericolo, correvate Certo, pienamente dei rischi e quindi era necessario tutelarvi. esatto, che il giudice stesso dichiara nelle indagini preliminari che io ho subito un'intimidazione pesante, quella di casa, che anche se non si sono trovati i mandanti, cioè non abbiamo trovato neanche chi è stato a farlo, ma per lo stesso giudice dalle loro indagini viene da lì. È stata perché io ho negato il pagamento del pizzo. Però tutto questo E quando lei ha loro cercato l'hanno. di parlare con le istituzioni, fino ad oggi non c'è ancora riuscito, di fatto. Allora, praticamente cosa succede? Lui penso che doveva mandare una richiesta, il giudice doveva dichiarare se io facevo parte di questa, potrei far parte Programma. dello Stato per programma di protezione.
ma passano i mesi da settembre fino a gennaio, quando poi a gennaio ci risponde dalla procura dicendoci che praticamente erano documenti segretati e che non potevano dirci cosa avevano riferito, e che eventualmente sarebbe stata la mandata la pratica a Roma, ma non si sapeva se l'avevano mandata o non l'avevano mandata. Questo Cosa gennaio che 2020? 2021, 2021, ok. 2021, Quindi la e che sentenza già praticamente c'era stata. E... sì, sì, addirittura fra un paio di giorni finisce anche l'appello, perciò siamo quasi alla conclusione di tutta la situazione. Addirittura qualcuno ha pure finito la galera, di quelli che ho arrestato, perché aveva preso 4 anni e dal 2018 ha quasi finito anche la galera. Praticamente cosa succede? E non dimenticano, la cosa importante è questo, cosa che lo Stato o fa finta di dimenticare o non dà tanta importanza, che praticamente questa gente che va in galera non dimentica, non è un qualcosa che poi resetta il cervello e finisce lì. Un giorno te la farà pagare, io ne sono convinto, perché hanno dimostrato quello che potevano fare all'ennesima potenza e penso che continueranno a farlo. Anche nel 2018, quando li hanno arrestati, per ben 2 volte mi hanno dimostrato la loro potenza, rubandomi la macchina sotto casa. E non rubandomi la macchina e facendomela trovare bruciata o spuntata, facendomela trovare intatta in un altro quartiere. Cioè, per me quello era un avvertimento che loro possono fare, possono entrare e uscire da dove vogliono in qualsiasi momento. Però lo Stato sta lì ad aspettare. Quindi se posso farle fare un appello per poter parlare con le istituzioni, intanto partiamo da questo, cosa vorrebbe dire? E allora io avrei preferito e preferirei anche parlare col magistrato che ha fatto le indagini, proprio per raccontargli la mia storia, cosa ho vissuto, come ha vissuto una bambina di 4 anni in questi anni. Ma e questa è una cosa importante anche per me, perché a quel punto capirei che veramente lo Stato ti è vicino. Ho fatto 1 anno e mezzo fa la richiesta per essere audito alla commissione parlamentare a Roma. A febbraio 2020 faccio la richiesta per essere audita alla commissione. A settembre 2020 chiamo la commissione per chiedere a che punto era la mia pratica per essere audito. E mi dicono che praticamente la mia pratica a Roma non c'è mai stata e non conoscevano la mia pratica. A quel punto, il 14 settembre 2020, rimando la mia pratica per essere ascoltato. Però ancora oggi aspetto questa audizione, che penso che sia una cosa normale di tutti i cittadini italiani, essere auditi proprio per far conoscere quello che una persona ha vissuto lottando la mafia, e che non vorrei dire che dovremmo anche lottare con lo Stato, questo no, perché quello che mi sta succedendo non è una cosa mia soltanto. Da nord al sud, tutti quelli che denunciano poi stanno lì a lamentarsi e a chiedere aiuto allo Stato, che lo Stato non risponde. Stiamo lì, cioè, non è una cosa mia o di qualcun altro. Ci Siamo si quasi tutti sente a soli e lamentare, abbandonati. sì, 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 perché poi tra di noi ci scambiamo delle idee e praticamente scopro che praticamente siamo quasi tutti lasciati lì in balia del nostro destino, che non era il destino nostro, perché noi l'abbiamo fatto per dignità, perché i soldi che noi lavoriamo sono della nostra famiglia, non di questi fannulloni, gente poco seria che ti chiede i soldi per loro, non so, portare avanti la criminalità. Visto che lei ha vissuto pesantemente sulla sua pelle tutta questa situazione, io immagino che lei abbia anche ben chiari i punti deboli, che poi creano questo distacco tra la persona coraggiosa, visto che lo Stato chiede ai cittadini di essere coraggiosi, denunciare, e le istituzioni e lo Stato in sé per sé. Quindi cosa si dovrebbe sicuramente cambiare, migliorare?
Le leggi ci sono, come ci sono le leggi per il femminicidio. Un denunciante di mafia o una donna che viene uccisa o viene maltrattata dal suo uomo non è la stessa cosa, ma è simile, perché la donna che vuole denunciare, dove va? Vai dai carabinieri che gli dice ritorna da tuo marito? O va da un'associazione e si va sempre a quella situazione. La donna che viene uccisa, la donna che viene buttata fuori dal marito, che viene sfregiata con l'acido, ma è ogni giorno, ed è come ogni giorno un mafioso che chiede il pizzo a un commerciante. Però tutte e due sembra che camminano su una stessa strada parallela, che è quella dell'abbandono. Denuncia e viene abbandonato e rimani da sola. Allora dici, mi tengo il marito che mi maltratta o rimango da sola? È lo stesso questo, molti commercianti non denunciano e continuano ancora oggi a pagare il pizzo. Anzi, con la crisi che c'è, la gente non ha soldi, i commercianti non hanno soldi. E se lo Stato ti sta lontano o lo Stato ti mette dei paletti con il pagamento delle tasse e tutto questo, a chi si deve rivolgere? Le banche non danno soldi, le banche non ti aiutano. Oggi è ancora peggio. Chi è che ti può dare dei soldi facili per tu poter andare a lavorare, per tu poter lavorare? La mafia. E però lo Stato ti sta lontano, lo Stato queste denunce non le ascolta, perché è importante stare vicino al commerciante, dire cosa ti serve? Ma io quest'anno non posso pagare le tasse. Ok, vai avanti. Invece no, ti chiede le tasse perché loro hanno bisogno anche di soldi, ma il commerciante a un punto che chiede aiuto a questi delinquenti, diventa vittima di questi malavitosi, che gli levano tutto e lo fanno diventare schiavo, perché uno che paga il pizzo è uno schiavo. Io non mi fermo, credo nelle istituzioni, credo nella magistratura, credo in uno Stato meraviglioso che è quello italiano. Ho vissuto per un anno nel 2013 in Ecuador. Sono ritornato perché mi sono accorto che come l'Italia non ce n'è. Poi mi è successo questo, però continuo a ripetere che come l'Italia non ce n'è. Dice, ma tu dopo tutto quello che hai subito continui ad avere fiducia? Sì, perché le istituzioni non sono due o tre persone che in questo momento sono al potere e che comandano lo Stato italiano. Le istituzioni siamo tutti noi e se noi ci ribelliamo e se noi facciamo capire che la strada giusta è quella di portare in questi luoghi la libertà, la democrazia, il non pagare il pizzo e che il commerciante viene aiutato fisicamente da queste associazioni, ma fisicamente significa che scendere in piazza come una volta, cosa che non si è mai fatto più, e allora sì che potremmo fare veramente la differenza.